marzia sei in forma papis non ti si vede vedo solo il sombrero ma anche il berretto perché c'è caldo col berretto c'è caldo il berretto dove me lo metto è che adesso voglio adesso voglio far vedere la capigliatura voglio far vedere la capigliatura adesso quando mi metterò il turbante ti farò vedere